Ben ritrovati cari amici nel nostro appuntamento con Info FVG. Allora oggi vi portiamo Monfalcone per parlare di Monfalcone Geografie. L'appuntamento sarà dal 30 marzo al 3 aprile per la quarta edizione del festival, 5 giorni, una notte, 3 incontri, lezioni, passeggiate, tante iniziative proprio per comunicare il valore della geografia, per indagare i luoghi di oggi, i luoghi della storia, i paesaggi fisici dell'anima, la terra come geografia da salvare. Venerdì 1 aprile poi si partirà già dalle prime luci dell'alba con la Monfalcone Geo Night. Noi naturalmente seguiremo tutti gli appuntamenti, ve ne parleremo che nei prossimi giorni su Radio.0. Intanto però sentiamo ieri la presentazione, la conferenza stampa di presentazione di Monfalcone Geografie, cosa ci ha detto e quali sono state le dichiarazioni del sindaco di Monfalcone, Anna Maria Cisinta. Monfalcone Geografie Festival, quarta edizione per questo appuntamento che ci porta attraverso paesaggi umani, geografici di ieri e di oggi, promosso dal Comune di Monfalcone e Fondazione Pordenone Legge, quest'anno in edizione primaverile, ma anche fonte di grande soddisfazione per Monfalcone, diciamo il crocevia perfetto tra culture, territori, paesaggi, e anche necessario in un momento storico complesso come quello di oggi. Con me il sindaco Anna Maria Cisinta. Direi una grande soddisfazione questa quarta edizione che io ho fortemente voluto, è nata quasi in sordina perché una domenica a pranzo ci siamo ritrovati con Roberto Kovacs, tra un pesciolino e un gamberetto è partita questa idea che poi è diventata veramente un festival importantissimo nell'economia del Friuli Venezia Giulia. Quest'anno la grande responsabilità di partire in primavera, quindi di aprire ai festival durante il 2022, e direi anche una grande responsabilità per il momento che stiamo vivendo, parlando di geografie a tutto tondo. Direi che ci sono anche delle novità importanti perché Geografie diventa Monfalcone Geografie, è un marchio che noi stiamo anche facendo volare, no? Perché è una grande idea che sta diventando un festival veramente molto frequentato, confermando anche ovviamente l'ossatura che è quella del racconto dei libri che sono stati scritti, però confermando anche le grandi realtà che oggi rendono Geografie un evento unico, ovvero la possibilità di vivere il teatro, la musica all'interno di questo festival, di vivere anche la passeggiata all'interno della città con delle guide. Abbiamo coinvolto anche il mondo scolastico, ad esempio, con delle guide che sono quelle del Pertini, appositamente formate dai nostri esperti e anche da Roberto Kovacs che li seguirà direttamente. E poi quest'anno una grande novità, GeoNight, l'associazione dei geografi presente durante la sera alla notte del 1 di aprile, che ci consentirà di fare un ulteriore passo in avanti per un'edizione che io credo sarà storica. I numeri l'anno scorso ci hanno dato ragione, noi ci crediamo e pensiamo che questo sia il modo giusto anche di fare sinergia con tutti gli attori. Geografie non è soltanto un festival letterario, Geografie è il modo che noi abbiamo voluto per creare e per far diventare la cultura un'opportunità di crescita anche economica. Non dimentichiamo che le 65 aperture di attività in più, no, nel saldo algebrico di questi anni stanno a dimostrare che questa deve essere la strada, la valorizzazione delle città, la valorizzazione della cultura, del turismo attraverso le sinergie tra tutti gli attori, le sinergie tra la grande azienda che è presente con un importante contributo liberale che ha donato, ma fattivo, fatto di persone che hanno passione negli uffici, e tra Pordenone Legge, ma con tutti gli attori del territorio che sono le associazioni, che sono le scuole, la fondazione di Aquileia. Ecco, questo per dimostrare che riuscire a fare rete dà l'opportunità di fare le cose, di farle nonostante i periodi difficili, di farle con grande qualità. Assolutamente sindaco, allora non perdetevi questo appuntamento che è anche una chiave per leggere meglio le sfumature del presente e poi saper interpretare quello che arriverà nel futuro, un strumento importantissimo, come dicevamo, per il futuro della nostra regione e dei nostri territori, ma anche per la nostra crescita culturale. Grazie sindaco, ci ritroviamo a Monfalcone dal 30 marzo al 2 aprile. Vi aspettiamo in tanti oggi qui alla conferenza stampa, un grande segnale, e vi aspettiamo in tanti a partire appunto dal 30 marzo perché consiglio anche di andare ad approfondire quel meraviglioso libretto che racconta un po' il percorso, di visitare il nostro sito anche monfalconegeografie.it, tutti i social che danno tutte le informazioni in maniera molto
precisa. Vi terremo aggiornati anche su Radio.0, seguiteci. Grazie. Benissimo.